Ma lei lo sapeva di essere borcellina no che stava facendo l'amore con te esatto Cosa ne pensa tuo papà del fatto che hai fatto sesso a luglio Lo chiamo vai chiamano si chiamiamolo chiediamo Un attimo a dormire Mezzanotte Un attimo a dormire Guarda si arriva con la mazza È da solo è da solo per forza Voglio vedere il padre Se non ha una certa sulla faccia così non ci credo che è lui Sì No se viene il padre io posso Vado direttamente in stanza a prenderlo Vai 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 Ti vi giuro se porta il padre in braccio potrei esplodere No siamo siamo in Siamo in pista dobbiamo ballare Dava vinco soldi Ma questo è the calling Un euro regalato un euro risparmiato Brother 5 sub Dai vai Ha detto che fa di tutto per i soldi Offriamo di tipo somme di soldi per fa costi strani Aspetta aspetta Ma questo è fuori da destra ragazzi Questo non è tutto Completamente fuori Completamente fuori Quindi c'è davvero il padre? Sì no l'altro giorno è arrivato incazzandosi Non gridare e non fare il padre Perché basta Ok? Non gridare e non fare il padre Ma è stato fuori da scampo Nulla Non si vuole far vedere